Spariti i girini in fondo a Viale della Vittoria, ecco il festival in carrozza da Viale della Repubblica. È la trovata pubblicitaria della recita che i filodrammatici di Verona daranno al Teatro Rossini. Mi sono sposato di Guglielmo Zorzi. Nel ridotto, gli spettatori insigniti di garofano si sentono come invitati al matrimonio e stanno al gioco. Il Festival di Pesaro richiama l'attenzione della radio e merita le domandine facili facili di Silvio Gigli. Chiusura in crescendo con Glauco, del poeta pesarese Ercole Luigi Morselli. Gli interpreti milanesi si preparano sotto le cure del truccatore Zazzetti, un personaggio del festival. Il pubblico dell'ultima serata ha un centro d'attrazione, la signora Morselli. Ultimi applausi, ultimo sipario. Il festival è finito, comincia l'estate 1949, ma una domenica pomeriggio, anziché al mare, i pesaresi si ritrovano in collina. Sulla nuova strada del Colle San Bartolo si disputa la prima gara automobilistica di velocità in salita. La prima e l'ultima, gran polverone e grande rivincita del paesaggio. Lungo la strada da poco aperta al traffico, i pesaresi scoprono paesaggi da far west a due passi dalla città. Al quinto chilometro se ne scorge il panorama del porto e della zona mare. È l'anno in cui i pesaresi si accorgono decisamente che esiste anche una spiaggia di ponente. Eccola nel luglio del 1949. Queste immagini sono già un dolce ricordo per ragazzi che oggi, se non l'hanno ancora fatto, pensano probabilmente a metter su famiglia. Ecco la spiaggia urbana. C'è il bagnino Bonaccione e la bagnina Terribile. Una villeggiatura tutta casalinga, come una grande famiglia, in cui crescono i pargoli che tra 16 anni saranno i Latin lover delle stagioni internazionali.